Scusa Massimo, ma tu hai finito di scrivere stronzate su Facebook? Ma tu quando scrivi pensi, ho ragioni con il culo, cazzo! Ma che ti sei messo a fare? Il sociologo da strapazzo da quattro soldi? Ma sei ridicolo proprio! Ma io ti ho sempre detto, Massimo, che sei uno sfigato! Ma tatuaggi te li sei fatti? No! Ma sei proprio uno sfigato! Io ti devo fare vedere la mia collezione di tatuaggi sopra il mio corpo palestrato Ma sai che ci ho tatuato io? Ci ho tatuato mezza collezione di Capodimonte E l'altra metà, neanche ti dico dove ce l'ho tatuata Perché poi ti metti in imbarazzo, perché sei proprio una merda, Massimo! Senti un po', ma da quando ti conosco non fai che usare psicofarmaci Ma le hai smessa di usare quelle schifezze, cazzo! Ma tu non hai ancora capito che se ti vuoi salvare ti devi scrivere in palestra Ti devi fare un fisico prestante, che ti fai fare figo! Senti un po', ma vieni con me che ti faccio io da allenatore Ti faccio pure da manager, ti faccio diventare il nuovo idolo della canzone melodica napoletano, cazzo! E vedrai che non sarei più uno sfigato! E comunque ti volevo dire due cose prima di andare su Youtube a scrivere scazzate Uno, che una parola è d'argento ma il silenzio è d'ore Seconda cosa, forza Napoli! Grazie! Grazie!